Ragazzi, una domanda, qualcuno ha due diamanti? Io. Davvero? Sì. Io ho 20 di gold. Oh, top. Dammi due diamanti prima. Ma tu sei un coglione, è un piatto deficiente. If you like Mudo video, you will love Mudo life. Link in the description below. No, no, no. Oh, oh! Basta, eh? Basta, eh? No, hai ragione, hai ragione. Sei dentro la torre? Hai ragione, chiedo. Dentro la torre non si fa questo. No, no, non lo faccio, giuro. Ho sbagliato qualcosa nel rituale. Non lo faccio. Ho capito. La violenza nella torre non è accettata Il CEO può notare un tricirangelo Nooo Andiamo a formare diamanti Si fa un 360 Si preme Orco di Cosa? Bisogna di giocare Vuoi vedere come si vince? Allora io vi posso dare 5 diamanti per qualcosa Lei ha 2 diamanti Dammi 5 diamanti e ti do Quest'arco potentissimo Lei cerca di fregare il manager Ce l'hai 5 diamanti? Mi dai diamanti? Ti faccio dare una cosa Mi fai? Ti faccio dare una cosa se mi dai 5 diamanti C'è la protezione della torre Per quanto tempo? Quando sei dentro la torre No non ci credo Può essere che posso Chiarare qualche scappellotto E lei non mi fa nulla E vinci e vincolo Si può fare A posto Ce l'ha già Rage Basta fare così Guarda Non puoi uccidere La sicurezza Ho detto C'hai ragione Basta fare questo Fammi vedere Vabbè No Arrivederci Guarda un po' Devi fissare il talismano Te lo fissi e fai Guarda Premo considerazione Grazie Grazie BAM Siete ma cosa si può Mettere Sono diamanti Guarda Vai qui Usi parola segreta Di che lo sblocca E la loro fila raga Abbiamo già win Questa l'ho caricata Sì Che cos'è un libro E cos'è? BAM Praticamente mi impedisce Di spaccare Il grano Se ci salto sopra Bello Porca troia Assurdo Sveglia Io ho trovato Winsome 3 Perché sei bello Handsome 3 Increase Droped Experience By 160% Quanti ne hai Di diamanti Reggio Io non ho 4 Non ci ho finito Non ci riusciamo A fare un altro spinatesta Vediamo Ah la mia aumenta L'esperienza Di 160% Perfetto E questo qui invece Ho transmission 1 Teleport U5 Block Forward Guarda Guarda quanti ne hai Di diamanti No ma non sono Diamanti Cocco Vieni qua un attimo Ma ha sbagliato Oh Ha sbagliato Rage Hai avanzato qualcosa? Tipo? 11 Genji Oddio fa finta di niente? Guarda qui Guarda qui Fake butto Bello E gli metto il coso Che schifo di me Te la spiego Molto semplice Basta che fai così Devi dare l'offerenza Vedi? Belugare Capisci nulla È una puttanata È perché sei povero Scusa ma gli hai offerto Una bistecca Cioè No gli ho dato Di no Ti posso dire una cosa? Questa scamma E questa no Perché? No no È tutto uguale Tutto uguale Tutto uguale Due stack sono volate qui Mi spiazzi Sei sfiga No di fila Non è sfiga Non è sfiga È di probabilità proprio Vai nell'alto Gianchi Qua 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 Vai nella sinistra O a quella alta Piuttosto Posso fare l'ultima L'ultima della fortuna Almeno un altro libro Te ne prego Eh non ho fatto l'off Quella scamma Quella scamma Ma scamma pure questa Chi vuole Drive O se no provare Uno spin su questa Perché se ne escono 64 Così ne posso fare Altri di lì Ma è un rischio È troppo un rischio È entrato nel circolo Bisogna Bisogna calcolare Tutta la possibilità Vai vai usa questa slot Non vedi che dietro C'è pure un nuovo messicano Sputo Puff Mi giro Vado su questa Fake E vado su quest'altra Vedi che questa è buona No no È talismano Che cosa cazzo è L'experimento talisman 2 Gain 22% Experience Oh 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 Come si usa È una passiva Beluga Cosa Basta la tenere l'offend È una passiva È incredibile Che ecco Guadagno il 25% Di esperienza in più Da tutte le cose Che danno esperienza E adesso che l'ho vinto Tutti possono vincere Girate la voce Gianco Gianco io te lo dico Gianco fermo Fammi fare un attimo una foto O affrontiamo il drago Entro mezz'ora E andiamo a prendere l'elitra O mi incazzo Lo dico Qualcuno vuole questo libro Allora andate Andate a trovare la cosa del drago Andiamo re Andiamo Mus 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 Tu mi sembri una persona Che prende tante botte Vuoi questo libro Cosa c'è? Ti dà una vita in più Ti dà un cuore in più Ma quello sei verso Afonso Vero muore sempre Vabbè se non lo vuoi basta che ci dino Vabbè se me lo vuoi dà Ma lo puoi dà dà Se no ho pure 4 diamanti Dai 4 diamanti Poi dovrei arrivare a 10 per farlo girare qua Dammi 4 dai No tu me ne sei Ti do il libro Ah ma che cazzo Ma io non ne ho 6 Però è un po' razio Ma erico non si cosa c'è qua dietro Ma io ho sbagliato cosa? No non l'ho sbagliato Reggio devo andare a trovare l'Eritra Però io voglio mettere questo qui Ah ok Io vecchio voglio mettere questa roba dell'esperienza del 120 160% in più Ma non lo metti adesso che andiamo nel land Dobbiamo uccidere il drago Un sacco di cose dobbiamo fare Mettilo dopo Perché dopo? Vabbè mettilo adesso Ma dove la mettono? Nella spada? Non lo so dove la mettono C'è scritto Increase dropped experience by 160% Ma al libro? O il cubo? No al libro Il libro di metterlo su Su la spada E invece ce n'è uno che si chiama Teletrasporta 5 blocchi davanti Come faccio a teletrasportarmi? Devi metterlo su un oggetto Su cosa? Eh buh che ne so io Ma vado a mettere prima questo qui Andiamo a casa? Andiamo Se non saltare Mi fa ancora Sto a mettere un pugno verso il basso Te lo dico No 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 Sta arrivando Qui non puoi fare più male Allora se vogliamo fare una cosa interessante Mi portate nel land e io faccio un tocco magico Ma non credo Te lo permetteranno Non credo proprio Faccio tipo così Faccio boom Com'è che fai? Riesco a prendere il muso Lo faccio vedere Faccio boom Tio Ma se torno nella torre Addio Addio Bello sto coso qui comunque L'ha fatto Vic Dio la verità Sì Certo l'ha fatto Vic Che cazzo pensi che faccio io? Che so Prontamente Allora Andiamo un secondino Alla fabbrica degli scheletri Per? Vorrei mettere questo libro Per? Perché questo libro dà più esperienza Per? Dio E poi andiamo alla cieca di questo hand Sì Ma non è che dobbiamo andare alla cieca Non ti preoccupare No lo so Basta lanciare un hand Devo fare gli occhi Sì sì Devo fare un po' di occhi Sperando che ci siano delle hander Perché dobbiamo farmare delle hander Però Ah bello E le facciamo Non ti preoccupare Oh fra Ti voglio bene Grazie Prego vecchio Donati Come se Costa 10 Non ce l'ho io 13 Se vogliamo velocizzare Vuoi me la fai? Eh da Penso sia questa Sì non ha Swimming Edge Come non ha Swimming Edge? Non ha Scusami Affilatezze Eh devo metterla Fammi provare a vedere com'è Dovrebbe dare il 160% in più Quindi quanto sarebbe? Tipo Il 160% in più Porco Brother Mi ha dato tanto Eh giusto Ti dà il doppio Erca puttana Ti dà quasi il triplo Cioè ti dà il doppio e mezzo Ah infatti perché con uno scheletro Tipo mi ha fatto un livello quasi Aspetta È bello sbrocco No brother No Eh brother Quando dovremo incantare Ci passiamo la spada Che ti devo dire? Puttanaccia Eva Due scheletri sono all'otto Cioè ero al 6 8 sono arrivato subito Beh si livella subito Al bassi eh Proprio avanti No però subito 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 è tubito Musa Posso buttare giù la tua casa? In real life o su minecraft? Un po' tutte e due Tutte e due No perché in real life lo stanno già facendo E quindi Va bene Eh sentivo quei rumori strani Nella storia Ma hai visto la ruspa Che mi buttava giù il terratto? Che sta succedendo? Ma cosa non Hanno capito che sono arrivato a C1 Con lo smurf Mi buttano giù No Brunze guardami I'm fast as fuck boy Che fai? È stato così veloce Brabello È stato così veloce Che sei andato indietro Non è che poi non va più lo scudo Col teletrasporto Eh sì Ah è vero Cioè tipo se mi Se no no posso pararmi Eh se scarico Sì se scarico Quindi sei tipo al novantesimo Devo pararmi Cioè è finita Ok ok basta semplicemente imparare ad usarlo dai Ed immagino nel land Adesso destro di lavorare cosa dobbiamo prendere prender per poi tornare a casa sono alla farm di villager risalgo devo vomitare mamma bisogna vomitare five minutes later no bevi proprio è bevuta bevuta eccolo vedi gli alberi buono ecco c'è uno vedi due e ne faccio uno lontano nel senso 3 e ne punto 1 2 l'altro eccolo c'è quello l'altro 24 ecco un altro qua questo è faiato un altro qua io ne ho otto di handerpearl io ne ho sei mazza io c'ho sfiga proprio comunque sfiga 3 mi hanno dato fai oro guarda no fa così o così si si fa solo fa il gioco già nel seduto berlin bello ma sta droppando testo torpando qualcosa può proprio le sto ciocciando io blackstone si sta andando un botto di black sto schifoso le le frecce oro si cosa servono veramente sei una puttana di me va bene va bene che guarda la mamma e gli dice queste cose ok muso perché insulti tua madre così ora che andava di moda una volta insultare le proprie madri ok ne ho 18 di handerpearl oh taggia sfaccumatica ma quanto cazzo scambiato ma gli ha dato una stack adesso ne avanzano 14 dai gli ultimi 14 rimani qua io vado a fare ma gli hai tirato una pozione di fire resistance no si no ma da tre minuti che ciola prendi però ho preso ho preso c'è un botto di gravel serve un botto bro non mancava tu ma cabocchina è un blocco da costruzione allucinante vai affanculo vai ma è vero non sto scherzando ci fai il calcestruzzo io la tengo non mi prega oh sabbia e ghiaia prova vai affare in culo calcestruzzo coglione ci tocca dobbiamo prendere le blaze no? ne abbiamo 10 a casa ce la dovremmo fare con quelle dici che basta no? eh dobbiamo fare non mi ricordo quanti occhi so tre per lato alcuni sono già messi dopo tre per quattro dodici eh ma tanto più ne facciamo meglio è perché ci serve per sapere dov'è no? no più che altro alcune enderpearl le volevo ottenere per entrare nel land anche se basta fare slash crawl mi scordo che questo è minecraft il piccane vabbè nel land uccidiamo gli endermen poi eh sì facciamo la farm dell'exp quella massimale sì come si trova il nocciolino viola? nocciolino viola? eh quello lì che gli endermen vanno a succhiare nocciolino viola che gli endermen vanno a succhiare nel land eh sono le piante quello che ti tippano no? che le mangi e tippano no l'endermite il frutto dell'amore l'endermite le bon l'endermite senti come gode senti come gode sono gode orioso baby you give me ice and fire you're giving me wind and rain you're some kind of butterfly baby you give me fear light up you're some kind of butterfly you're some kind of butterfly